Musica Bella raga da vostro grande capitano Napoli, sempre forza Napoli nella buona e soprattutto nella cattiva sorte Consueta rubrica al pagellone di ieri, reale società da Napoli 0-1, grande vittoria del nostro Napoli Ospina, 7, un guizzo nella ripresa, sua unica vera occasione da gol del real società, sempre sicuro nelle uscite Prende un paio di colpi e non accusa il colpo e gestisce bene l'uscita dal basso Isai, 6, qualche rischio nel primo tempo, trovandosi su un paio di traversone contro due uomini Ma tiene bene la posizione e trova qualche buona combinazione, anche se l'azione si sviluppa più che altro dall'altro lato Maksimovic, voto 7 Se Napoli può permessi di lasciare gli esterni nel real società, è anche perché c'è lui sul gioco aereo Salva un paio di imbuccate e dà qualità anche in uscite chiude con 96% di precisione Veramente bravo, si conferma molto più di un semplice alternativo e Gattuso può alternare con continuità Anche per gestire fisicamente Manolasco Oliva lì 7,5 Il migliore in campo C'è tanto lavoro e da leader, spronando anche i compagni a più riprese Fa la differenza e guida il Napoli alla vittoria Sempre in anticipo, pulita ed essenziale Nel gioco da Dirk nel finale si esalta leggendo in anticipo tutte le linee di passaggio Mario Rui, 6,5 Lo scavetto dopo pochi minuti esce di pochissimo, prezioso nell'uscita per sviluppare l'azione e collegarsi con gli attaccanti Ma in primis è sempre attento nel tenere la posizione Baccaioco, 6,5 Fondamentale nel chiudere i varchi centramenti Lì dove il resto accettata fa solitamente la differenza Non manca qualche piccola sbavatura a livello tecnico Ma sul piano fisico insuperabile Damage, 6,5 E' la partita perfetta per le sue caratteristiche Corre per due, chiude tutte le linee di passaggio Taglia le giocate tra le linee e riferimenti all'attacco Gestisce bene anche diversi palloni sulla precisione fino a pochi minuti dalla fine E commovente nell'alzare ancora a pressione Politano, 7 Partita complessa, quasi interamente spesa di nearsi centrocampice Per un 4-4-2 in non possesso Ma quando si distende prova sempre ad incidere Bella l'iniziativa chiamando Palla Baccaioco Per il tiro che alla fine decide la partita Complice una deviazione ed alza alla sua valutazione Che esce al sessantesimo Di Lorenzo, 6 Schierato in posizione più avanzata Un gioco da ragazze per rifare lavoro senza palla Bassandosi quanto il fianco di Zai Ma con la freschezza per accompagnare l'azione Lobotka, 6 Siat si tematicamente impressiona A fianco a Petani in un possesso In una sorta di 4-4-2 Ma finisce per correre tante volte sul giro palla A salvare più che altro per l'impegno in ruolo non suo Merten, 6 Non ha grandi possibilità Né ribaltamenti La sessantesima entrata Si sacrifica senza palla Rallentando l'azione avversaria E giocando per la squadra E anche a coca di chiudere Con appena 7 tocchi Insigna, 6 e mezzo Sfiora il gol dopo una bellissima giocata nello stretto Poi è costretto ad uscire Per un atto di infortunio muscolare La squadra inevitabilmente viene risente Lozzano, 6 e mezzo Si sacrifica in un possesso Poi diventa protagonista dopo il gol Quando le resta accettate Alza il bel centro E per lui si attra di spazio Ed è sempre utile Il recupero palla A 94 E uno fotografa alla perfezione Il suo scatto mentale Petagna, 6 Si abbassa Difende palla E favorisce diverse azioni Nonostante le difficoltà di squadra Mostra buone qualità tecniche Trovandosi anche il corridore E mandando in poche mani Dopo pochi minuti La sessantesima Osime, 5 e mezzo Non entra male in realtà Non è insufficiente Ma in gemma nel primo giallo Per proteste E poi sulla sbracciata Del secondo cartellino Salterà le prossime sfide Rende inutile il turnover di Gattuso Che lo aveva risparmiato Per un'ora di gioco Voglio finire a fare gli auguri Che oggi compie 60 anni Il nostro grande Diego Armando Maradona Il più grande giocatore di tutti i tempi Mettete un bel like a questo video Chi non si è ancora iscritto al mio canale Iscrivetevi Iscrivetevi al mio canale Un buon prossimo di giornata Da vostro grande Capitano Napoli Ciao